qualcosa di nuovo, qualcosa di madornale che ci trascini al di là di ogni dove, ed oltre il bene ed il male. I cantatori che cantano amori e donne di scarse virtù, diversamente dall'onda corrente voglio cantare cantù. La prima strofa mi sembra interessante. La seconda dice: non canterò di bollate ed usmate, menaggio bellano e certano, lei di Lenna e di Lenno, di Onno e Saronno, e neanche di Navedano. Questo tutti i posti. Voglio cantare dal fondo del cuore, voglio qualcosa di più, voglio cantare le belle zanzare, voglio cantare cantù. E il ritornello ritorna come nella canzone classica. L'ha scritta mentre stava cenando, l'ho visto. Poi ho scritto la terza strofa, è un ricordo di viaggio, mentre andavo in viaggio. Voglio cantare il trattore, canto il trattore che parla d'amore, mentre feconda il maggese. E le rotonde che sembrano onde sul la novetranese, che ha questo andazzo un po' marittimo, il mobiliere dai radi pensieri che passa la gioventù ad insegnare a divani e spalliere a ricordare cantù. La quarta strofa, cinque strofe. Quanti ricordi che van sugli accordi con leggerissima danza. Siamo in Brianza qui? Sì, certo. Danza, mentre si suonano le belle canzoni che canta nella Brianza, del cantatore in Brianza. E mi ricordo che giorni di nebbia mi sussurravi anche tu, quando finisci codesta poltrona, vieni a cantare cantù. L'ultima strofa, canta e ricanta, mi fermo e mi incanto, grazie, guardo le belle pitture, poi mi riposo leggero e grazioso, parto per nuove avventure, prendo il viaggio col mio tatuaggio in stile Lanzichenecco, comincio a andare, mi reco a cantare, domani canterò Lecco.